Beh, sono Montanaro Duca, entro, ti dirò se sono Montanaro, non se c'è il port se c'è un peggio, quindi se c'è un Q7 se sono Montanaro beh, infatti però vorrò che te ga guardo che fiochi mio Oh, capta Oh, capta Oh, yeah Oh, no, no, no No, no